cretino, cretino ah Nora, scusa non l'avevate vista Nora, ciao Nora fate un applauso a Nora poverina che mi sopporta c'è anche il suo ragazzo in serata, guarda che parte c'è ciao no, è una battuta dai allora, mi vuoi sfidare? mi sfidi facciamo un gioco mi sfidi un gioco no, che gioco, è cantante è tutta il gioco è vestita bene stasera sembra una, non so quelle romane che si chiama vestale una vestale ah ecco, i nomi i nomi, perché c'è un cantante mi dica il suo nome Elisa Elisa, il cognome? Tirelli Tirelli un altro, un altro Elena Lauretti Elena Lauretti Elena Lauretti ragazzi se avete 16 ore stavolta signorina, lei lei, lei Ulrike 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 Gina Erika! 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 Erika De Marli! Erika De Marli! Lei! Erika De Marli! Erika De Marli! Erika De Marli! Ehi! Professore Di Kiki! Già pronto? Eh, Tirelli no! Franco Carlotto! Franco Carlotto! Erika De Marli! Erika De Marli! Che, che... Che tremendo! Ok, ci siamo! Ci vediamo il mio cantante delle rime! Cesare! Bravo! Bravo! Grazie! Un microfono! Grazie! Un po' di... Un po' di... Un po' di... Cioè... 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 Vai! Che cosa fai? Presenta... Ciao a tutti! Io faccio... Gioco con le rime, con i nomi, con le parole... Eh... Alle fabbici a casa tua ci sono! Gioca! Ho una motivazione tecnica che non sto qua a spiegare perché questi nomi di lungo! Voi chi vuole! No, no, no! Diventa! Diventa! Ok, faccio delle parole rime con questi nomi e cognomi! Abbiamo capito! Questo si può cancellare! Ci saremmo! A ritmo magari! A ritmo magari! Noi siamo come fratelli! Ci sono tanti fiori in tutti gli occhielli! E la laurenti sta bene dove la metti bene in te quando la ami non smetti! Vienesco! E' vero le donne sono tutte picche ma la meglio è Zeperri Urique! Bravo! Con le anità dei marchi vi fiderei tutti i marchi! Staglierei frecce da tutti gli archi! Se fosse una calciatrice la marchi! E' rimasto Carlotto è un mio amico con lui faccio il botto! Sono amico di Carlotto è diventato il mio motto! Bravo! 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 Grazie! Bravo! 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 Margherita Percon Paolo Cavaro Il Maestro Cesare Antonio Dicato Diego Jarno Cesare Casca Lovlowski Brothers Oscar Andre Andrea Zappa Guido Maraconi Rue Spezzati Davide Stefanato Rue Spezzati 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 Rue Spezzati